Ho visto tutti questi? Zitto che qua si sta registrando Grazie Grazie Sì Senti io sto già a la macchina La macchina che fa lavoro Sì Senti Mando la macchina In intervizzazione Ok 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 Wow Ok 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 Grazie. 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 Sì! Che il auto? Poi che ho fatto il pazzolo? No, non è. Non è che ho fatto la mano. È proprio la mano. È proprio il pazzesco! È proprio la mano! È proprio il pazzesco! Sì, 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 sì. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 Voi ragazzi! Vi faccio una volta a crescere! Vi faccio una volta a crescere! Dai le palloni! Buongiorno! Bravo! Bravo! Buongiorno! Uova! Sì, via la testa! Voi la testa! Voi facciamo una mamma! Voi capace! Con la panchia via! Abbiamo alla fine! Voi roghi! Alla!! Io vado a fare in pule che c'è? Vado! Voi da un mino! Voi da un mino! Voi da un mino! Voi vado! Bravo! Bravo! 1. 4. 4. 5. 4. 6. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Sì. Buon appetito, buon appetito, buon appetito. Buon appetito, buon appetito, buon appetito. Buon appetito, buon appetito, buon appetito. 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 Buon appetito. Buon appetito, buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. No, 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 no A presto, a presto, a presto, a presto. Oì! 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 Vieni! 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 Vai! Vai! Vieni! Vieni! Oì! Oì! Il No, non vieni di portare! No, non vieni di portare! Oh! No, non vieni di portare! Ando! Ando! Antonio! Sto fai! Ehi! Se você menina, se vende para o primeiro! Associação! E? Há penas e saventura, há penas e saventura! Apenas a direção! Certo, Há penas e saventura. Há penas e saventura! Eu vou escolher os que võem o Cedras! Há penas e saventura! No, no, no. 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 No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no, no. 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 No, no, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 Non ti preoccupare. a tutti. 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 Grazie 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 a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Aldo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.